Epsilon è una bollicina che racchiude in sé eleganza, raffinatezza e ricercatezza. Il mondo Epsilon nasce nell'estate 2008 quando incontro un astrofisico utilizzava frequentemente il termine Epsilon. Da lì nasce l'idea di creare Epsilon Wine. Epsilon significa l'infinito. Doveva essere una bottiglia piena di idee, piena di colori. Un vino innovativo con un packaging diverso dalla consuetudine. Epsilon White ed Epsilon Black nascono assieme. Un vino spumante, un vino per i giovani a bassa gradazione alcolica che potesse essere l'ideale per qualsiasi aperitivo. Platinum è la bolla perfetta ispirata dalla musica per un party perfetto. Pink rappresenta la femminilità, la sensualità di Epsilon. Epsilon Gold invece nasce dall'oro veneziano e rappresenta la versione più fashion di Epsilon. Luxo è la massima espressione di Epsilon ed interpreta il lusso che tende all'infinito. Quando sceglierai il tuo posto, il tuo abito, la tua musica, sceglierai il tuo Epsilon. Ogni volta, ovunque, Epsilon. Ogni volta, dove, Epsilon. Grazie. Grazie.